Popolo di Youtube, io sono Mustang Interista in compagnia come sempre di Antonio Conte Ragazzi, prima di iniziare il video voglio salutare velocemente il mio amico del Napoli, top player, cuore partenopeo E' un tifoso del Napoli molto simpatico, con molta inventiva, insomma andatelo a vedere Ma ora ragazzi, guardate un po', dopo un po' di tempo ragazzi, ci sono state tante partite nel frattempo Guardate un po', guardate dove siamo, ragazzi, Succaped Avevamo battuto quella schifosa strega e poi adesso io vorrei andare a fare questa parte qua Perché mi sa che ho tralasciato un livello Ok, eccolo qua, questo qua esatto, l'avevo lasciato indietro, ok andiamo Dottor Kalsrobot Ah, ok, quanto è il robottino, c'è ancora l'aereo, oh, oh Oh, ok No, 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 è questo? Ah, dovevo fargli la parata Ma dove devo colpirlo esattamente? Oddio, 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 ma cosa è tutta sta roba? Ah, qua sotto devo colpirlo, qua sotto Oh, no, no Dio mio, cosa, oppure là, devo colpirlo là o qua? Non capisco Dove devo colpirlo, ragazzi, ditemi Ok, l'ho rotto, l'ho rotto, ho una bomba Ok, ma vai a cagare Dai, qua, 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 rotto, rotto Eeeh E ora che succede? Che succede? Cosa devo fare? Oddio, oddio, una calamita Ok, cosa, cosa, cosa sta succedendo? Ah, forse qua devo colpirlo Eh, vedi? Ma è morto Cosa? Se tu mi stai prendendo per il culo Cioè, tu vuoi dirmi che io Cioè, gli ho rotto due cose E sono all'inizio O è un bug O è un bug O qua veramente c'è qualcosa che non va, eh Veramente Perché se quello è l'inizio Se quello è l'inizio Ragazzi, io mi ritiro Mi ritiro Ok, aspetta Proviamo a vedere se questo si può rompere prima Eh, qua devi gestirti un sacco di roba Spaccalo E quello Vai Ok, prova a spaccarlo Giù Spacca questi Eh, devo spaccare anche quello in mezzo Oh, l'ho rotto Vedi? Si rompe quel coso Ok, rompi quello in mezzo adesso Vai No, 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 no Oddio, i cosi, no Dai, dai, dai Rompi, rompi il coso sotto Rompi il coso sotto Ed è rotto Adesso devo rompere quello in mezzo Dai Rompi, rompi, rompi Vedi? C'è il cuore C'è il cuore Ho rotto tutto Devi ucciderlo Il cuore Oh, cosa sta succedendo? Cosa sono queste mani? Cosa? Cosa? Oh, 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 oh Oh, ok, ok, ok La bomba Ma no, quanta roba c'è dentro sto Aiuto Oh, l'ho rotto Muori, muori Ah, ah, oh Eh no, eh no, caro Eh no Beccati queste No Questa bomba da dove Oddio, oddio No, cosa devo Ah Ah No Aiuto È difficilissimo Cosa devo fare? Ecco Poi non lo puoi colpire Oh, l'ho rotto L'ho rotto Beh, allora ti do un colpo in faccia Boom Oh, cosa? Oh, oh, oh Oh, oh, no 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 No, no Aiuto Aiuto Cazzo Ma Sono morto Madonna Madonna Sono a metà A metà A metà Ho fatto una partita della madonna Sono a metà Sono a metà Tanto cazzo dura sto coso Oh, no No, ragazzi, no Cioè, questo non finiremo mai, ragazzi C'è solo a metà Ho fatto una partita della madonna Perché ho fatto una partita della madonna Sono a metà Dove vado contro sto coso? Figlio a mano E dai Spacca il coso Ok, giù Spacca questi, dai Qua devi stare straequilibrato No E perché devo fare le cose di fretta Giù Ok, ho rotto il coso, là Ok, ho rotto qua Dai Rompi anche la La fessura, dai Madonna Dai, rompi qua in mezzo, dai Spaccalo Rompilo Bravo Rompi, rompi, rompi Madonna, ancora queste braccia Niente, mi ha colpito Non capisco cosa devo fare Sono già una vita, ragazzi Oh, no Ok, ok Adesso parte Dai Spacchiamolo È mancato Oh, no Ma non la bomba Non l'avevo vista Ma Oh Eh, vabbè Ma è un casino Guarda, guarda Guarda Se tu guarda quanto manca Per finire Io devo spaccare la testa Dopo c'è l'ultima parte Che è Tutta sta roba Come Ma cosa Come Le persone normali Come fanno a finire sto livello Voi spiegatemi una persona normale Perché io non so Io, sì Ok, non sarò tanto normale Ma sto livello Io non sono in grado di finirlo Ve lo dico già, eh Se il mio arrendo Non dovete incazzarvi con me Eh, vabbè Ma se mi esplode Mi colpisce Con la Eccoci qua Benissimo Eh, ma è difficile Ragazzi Cioè Non è che posso fare Chissà che Ok È partito Adesso parte Cioè Mancato Fantastico Eh, ma dove vado? Oh, queste bombe Che mi continuano a girare intorno Bum, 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 bum Così è Oddio, via C'è la cosa triste, ragazzi È che quello Non era mica un bug Cioè Era veramente così dai dai uccidili sto cuore ok ma allora se erano anche scemo io che gli vado dove mi tira addosso quella testa di merda di latta si guardate guardate se questo non è un bug è quella la cosa triste che questo non è un bug questa è la realtà non è un bug che mi arrivano le bombe sul culo e dopo cioè io non so neanche come ho fatto la prima volta arrivare all'ultima fase dopo mi butta addosso di tutto ragazzi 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 dove vuoi andare dove vuoi andare no ho sbagliato pulsante che fastidio che mi dà vedere l'omino là all'inizio dio mio io ho una vita però eh non ho più eccolo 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 che riparte c'è guarda che pezza di merda anche la bomba guarda e due bombe tre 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 si nooo nooo Dai Quanto manca, scusatemi Eh, poco più di metà ho fatto Non ce la farò mai, ragazzi È impossibile, è impossibile Come fai a schivare tutta quella roba per tutto questo tempo Per tutto questo tempo C'è una linea, là, lunghissima E devi schivare tutta quella roba Come cazzo fai? Non ce la faccio più, ragazzi Voi volete vedermi morto, ma Cioè, devo proprio fare un infarto di quelli brutti Cioè, veramente L'inizio, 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 l'inizio L'inizio, l'inizio, l'inizio L'inizio, l'inizio, l'inizio L'inizio Sì, ma Là dove vai? E poi ci sono queste spranghe di ferro Che mi colpiscono E poi arrivo sempre a metà Arrivo sempre a metà Più di metà Non ce la fai Ma Sti cazzo di spranghe di ferro Ma dai, ma dai Non ce la Oh no Oh no Sì, arriva poi nel culo la bomba Morto Morto Morto, una bomba Nel tretano E poi una bella faccia di latta in faccia E' tutto No, è una serie di spari E' spaccato anche le cuffie tra poco Guarda che disastro Guarda che disastro Guarda Tra poco, tra poco bestemmio Perché non ce la faccio più Eh, poi dopo non si vede niente C'è lo sfondo rosso Cazzo Che mi butta le bombe Di che colore? Rosso, ovviamente Rosso Perché non lo devo vedere, no? Deve essere rosso Rosso Non può essere bianco Non può essere verde Deve essere rosso Guarda Cioè, non c'è spazio per schivare ragazzi Metà, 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 metà Metà, metà E perdo sempre In faccia mi è arrivato proprio Cioè, proprio che non potevi schivarla No, non c'è verso C'è verso Non c'è verso Si vede Si vede malissimo Non si capisce un cazzo È tutto sviadito Non ce la fai Non ce la fai Niente da fare Niente da fare Qua non ho neanche usato il super ragazzi C'è l'unica volta che arrivo senza super Guarda dove arrivo Ma porca puttana troia Niente da fare ragazzi Niente da fare Io ci resisto Cioè Oltre la metà Io vado leggerissimamente Oltre la metà Poi tre vite Tutte alla fine E mi distrugge Perché c'è già la prima parte Che è un casino della madonna È un casino della madonna La prima parte Guarda Tra poco anche È un casino della madonna E poi Arrivo all'ultima parte Con tutte le vite Quindi superando il casino E me le perdo tutte e tre Perché è ancora peggio Adesso muoio tanto Dai Ma quanto cazzo è lunga Quanto cazzo è lunga Quanto cazzo è lunga È inschivabile È inschivabile È inschivabile Ragazzi Non è possibile Fare questo livello Trovatevi uno Che l'ha fatto Trovatevi uno Che l'ha fatto Eh Sì Ciao Ciao Buongiorno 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 Cioè Mi arriva Mi arriva di tutto Ragazzi Io non c'è Ma ragazzi Che tra poco Mi arrendo Mi arrendo Spacco tutto Sbarello di brutto Non sono più responsabile Delle mie azioni Tra poco Avvisati Quindi dopo Non vi lamentate Se mi vedete incazzato Sono già incazzato In realtà Ma se esagero Non vi lamentate Perché vedete Che schifo Che schifo sto facendo Ma no Io sto facendo schifo Questo gioco Fa schifo Dopo io di conseguenza Faccio schifo Perché se una cosa Fa schifo Io non è che posso Essere fenomeno Non le vedo Alla prima ondata Di tipo Ho perso tutte le tre le vite Alla prima ondata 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 Spacco tutto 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 Per più Ragazzi il livello Più difficile Di tutti quanti Ragazzi basta Ci salutiamo ragazzi Iscrivetevi al canale se volete Se volete mettete mi piace Ci vediamo presto Non ne posso più sto gioco di merda Porca